Panorama Sardo, in collaborazione con Cofimer, il primo consorzio di garanzia collettiva fidi a sostegno del terziario, in Sardegna. Con Remosa, l'energia green del futuro è di casa. Suentu, vini nuovi da terre antiche. Richiedi al tuo negoziante di fiducia i prodotti del mercato agroalimentare della Sardegna. CNA, l'associazione degli artigiani e delle imprese italiane. Grafiche Ghiani, l'esperienza di una vita, l'innovazione più avanzata. SE Trand, settore ecologia, dal 1979 al servizio dell'ambiente in Sardegna. Buonasera Valerio, questa sera avremo un panorama sardo tutto al femminile. Inizieremo dalle Donne del Vino, un evento che ha visto protagoniste tutte quelle che sono le aziende vinicole con cultura femminile, e poi spazieremo in quello che è la letteratura, in quello che è l'imprenditoria, e iniziamo subito con quello che è stato l'evento al convento di San Giuseppe, che ce lo racconta Luisa Carcani. Iniziamo a raccontare, buonasera, iniziamo a raccontare cosa c'è dietro un calice di vino. Dietro un calice di vino c'è passione, c'è competenza, c'è un amore straordinario per la terra e c'è un lungo periodo di lavoro fino a quando accompagniamo il vino a riposare, pronto per poi arrivare ai nostri calici. Testimoni di questa grande cultura, le donne del vino italiane, che hanno tributato questo loro onore della loro presenza qui da noi e con le quali abbiamo fatto un giro per la Sardegna un po' più speciale. Abbiamo visitato la terra dei centenari, abbiamo raccontato la Blue Zone, abbiamo raccontato soprattutto la storia delle viti millenarie in Sardegna. Siamo stati quindi tra la montagna e il mare, tra le vigne di Sant'Adi, le vigne del Carignano e le vigne del Cannonau nella zona dell'Ogliastra, mettendo le due specialità, i due vitigni, praticamente in 2 giorni differenti per raccontare una terra e l'altra tra i 2 bracci di Cagliari, quella orientale e quello occidentale. Abbiamo avuto la presenza della nostra presidente nazionale Daniela Mastro Berardino e della nostra delegata regionale, con la quale facciamo progetti di futuro straordinario raccontando i nostri vini in Italia e nel mondo. Allora, dopo questa bella presentazione non ci resta che andare a conoscere le protagoniste di questa serata e ritorneremo fra poco. Sardegna Svelata è l'occasione di poter scoprire uno dei territori più belli dell'Italia del vino e nasce dall'alleanza effettivamente di una rete di donne che in tutti i territori li anima e contribuisce alla loro valorizzazione. Oggi abbiamo portato un piccolo gruppo delle donne del vino, noi oggi siamo oltre 1250, siamo qui in una cinquantina e questa cinquantina vuole rafforzare proprio i legami attivi
attraverso quello che è il nostro mestiere, condividendo esperienze e difficoltà e perché no prospettive future. Una serata all'insegna delle donne del vino con il regionale e il nazionale qui al convento di San Giuseppe, artigianato proprio per il valore della tradizione. Sì, finalmente abbiamo l'onore di ospitare insieme alle altre socie sarde le socie del nazionale, grazie a un lavoro che è stato fatto durante tutto l'anno da due socie in particolare, Luisa Carcangio, la nostra vice delegata, e Rossella Pisano, una delle nostre socie, insieme al nazionale hanno organizzato questo viaggio che è stato, diciamo, approvato e diciamo, ha avuto la piena collaborazione da parte nostra, perché per noi è un onore poter presentare la Sardegna, poter presentare la terra dei centenari e parlare un po' della nostra terra, dei nostri vini e delle nostre produzioni. Ci saranno prodotti di tutte le socie, vino, anche qualcuna ha omaggiato anche dell'olio, olio dei centenari appunto, e quindi questo per noi è un grande punto d'orgoglio e speriamo che le socie del nazionale siano contente, insomma, di questa iniziativa. Abbiamo salutato così le nostre amiche del vino, arrivate da tutta Italia con entusiasmo e spirito d'avventura. La Sardegna saluta chi arriva e dà un arrivederci a chi ci lascia il suo cuore. Siete arrivate in tante a dare un abbraccio alla nostra ruvida terra, nella culla mediterranea dell'ospitalità. Siamo tante terre dentro un'isola, unite da un destino di mare dietro terre antiche, di vigne che guardano il cielo e di terre che hanno visto il fuoco, dentro e fuori il cuore del nostro pianeta. E ancora prima che tutto prendesse la forma di oggi, già eravamo Mediterraneo. Siamo stati Africa, siamo stati spagnoli, siamo stati Corsica, siamo stati lo spartiacque del Mediterraneo. Ora mare, ma un tempo un enorme lago salato, diviso tra Oriente e Occidente, con una moltitudine di genti che si sono amalgamate con la nostra terra e intrecciate con le nostre radici. Siamo stati lontani e vicini ad altre terre, siamo stati attraversati dagli invasori e ribelli, ma sempre, con una voce inconfondibile, abbiamo raccontato la nostra storia e la storia di tutti. Contus, storie, leggende di culture che dialogano da ormai 7000 anni. Abbiamo mischiato la nostra terra all'acqua per contenere la stessa acqua e abbiamo lavorato il grano per avere la semola, la farina e infine il pane. Abbiamo mischiato il nostro pane ad altro pane. Abbiamo lavorato i metalli, ne abbiamo fatto armi e gioielli insieme all'ossidiana. Abbiamo lavorato la sabbia per ottenere la trasparenza del vetro, in ricordo delle acque trasparenti del nostro mare. Abbiamo allevato le greggi, le abbiamo spostate inseguendo il tempo e il pascolo e da loro abbiamo ottenuto una moltitudine di formaggi e la lana per i nostri fili che ci legano al mondo per alimentare i telai delle donne che sono stati la musica perenne nelle nostre case. Abbiamo mischiato la nostra musica alla musica del mondo e con le pietre abbiamo raccontato la sofferenza delle miniere e persino con le pietre abbiamo fatto musica. Siamo un luogo che non è un luogo, siamo una terra antica, madre di ogni luogo dove il fare e il saper fare sono ancora intrecciati al futuro. Non basta un viaggio per conoscerci, ma 1000 e 1000, per conoscere la nostra gente, per scoprire il segreto dei centenari, per penetrare il segreto dei pascoli nei nostri formaggi e della terra dentro il nettare delle vigne, dentro l'aria e la luce, dentro la vita semplice di ogni giorno, accompagnate dal ritmo di un tempo ancora vivibile e immersi in una natura che chiama la vita con la sua immensa bellezza. Siamo cuore dove pulsa ancora il tempo, che ha creato il mondo e continua a pulsare verso il futuro. Vi abbiamo aspettato in questo luogo antico per rinnovare la magia delle emozioni. Benvenute amiche del vino e nostre amiche. Benvenute perché ne abbiamo parlato tanto da farne un desiderio comune.
perché esplorando le terre di altri impariamo a guardare la nostra terra, perché l'emozione che vi ha portato qui stasera è la stessa emozione che mi ha portato nelle vostre regioni che ho visitato. E infine benvenute, perché questa sera è un viaggio nel viaggio, un'emozione nell'emozione e un tessuto fatto di parole, di sguardi, di profumi e di mani che vi onorano con il frutto della loro sapienza. Cofimer, consorzio di garanzia collettiva Fidi, dal 1977 a sostegno del terziario. Il partner migliore nella ricerca di finanziamento più adatto a voi e nella trattativa per ottenere un fido alle migliori condizioni. Cofimer, il primo consorzio di garanzia collettiva Fidi a sostegno del terziario, in Sardegna. Ogni giorno selezioniamo con cura il nostro raccolto. Il meglio del territorio. Da sempre, garanzia di qualità. Ma è proprio quando le luci si accendono e il mercato si anima che tutto prende vita. Dalla terra alla tavola in meno di 12 ore. Frutta e verdura dal sapore autentico, come in un mosaico di freschezza e genuinità. E per chi apprezza i sapori esotici, un'ampia scelta di frutti tropicali selezionati. Remosa, in attività in Sardegna dal 1955. Oggi è leader nazionale nello sviluppo del progetto Idrogeno Verde. Con Remosa, l'energia green del futuro è di casa. Difficile rapporto con le banche? Conta su CNA. CNA, l'associazione degli artigiani e delle imprese italiane. Nel cuore della Sardegna esiste un luogo dove natura e bellezza si incontrano. È qui che nascono i vini della cantina Suentu. Suentu, vini nuovi da terre antiche. Fai impresa, la fai bene, meriti credito. Le garanzie diventano importanti. Il fondo di garanzia agevola il tuo accesso al credito. Se una banca ti presta denaro, hai garanzia a prima richiesta. Se ottieni 100, la garanzia copre fino a 80. La maggior parte delle garanzie è gratis. Il dettaglio sul sito spheres.it. Siamo la più grande industria tipografica della Sardegna. Dall'81 stampiamo tutte le tirature, su tutti i supporti e con le tecnologie più avanzate del settore, garantendoti elevatissima qualità e la più totale dedizione e cura. Grafiche Ghiani, l'esperienza di una vita, l'innovazione più avanzata. Setrand, settore ecologia. Mettiamo a disposizione la nostra struttura organizzativa fornendo un valido supporto per la gestione dei rifiuti speciali pericolosi e non pericolosi. Grazie agli impianti innovativi ed al costante sviluppo tecnico recuperiamo oltre il 70% dei rifiuti da noi gestiti. Dal 1979 al servizio dell'ambiente in Sardegna. Benvenuti al Teatro Doglio per l'evento di Coldiretti Sardegna, premio Feminas 2025, un viaggio nell'anima dell'isola, un racconto corale che riconosce il contributo delle donne sarde alla crescita economica, culturale e sociale della comunità. Obiettivo: sottolineare l'importanza di raccontare alle nuove generazioni una Sardegna che ce l'ha fatta. Storie positive di impegno, coraggio e successo può ispirare i giovani a credere nella loro terra, dove costruire un futuro con l'orgoglio della sardità.
Feminas, una nuova edizione, le donne che premiano le donne, le novità di quest'anno. Siamo arrivati alla 9ª edizione del premio Feminas, il premio delle donne per le donne, è un premio che coltiviamo con grande orgoglio. Quest'oggi andremo a presentare 9 categorie, 9 donne che distinte nei diversi ambiti in maniera eccellente e che senza volerlo sono diventati esempi positivi per un mondo agricolo aperto alle contaminazioni e al sociale. Le donne sono un volano di cultura, tradizione in un ambiente prettamente maschile. Coldiretti con questo evento dimostra che c'è una fusion, ma soprattutto c'è un percorso da fare insieme. Oggi andremo a presentare delle storie di donne comuni che si sono distinte nei diversi ambiti e che oggi sono esempio positivo in una società che ancora tanto deve fare per raggiungere la parità di genere. Qual è la mission del premio Feminas? Allora, il premio Feminas non vuole esclusivamente mettere in rilievo il talento della donna, ma vuole metterla diciamo in primo piano, donna protagonista dell'innovazione e del cambiamento. Il fatto di essere qua in Sardegna per me è una cosa molto importante, perché ricevere questo tipo di premio con questa forte tematica appunto delle donne, in più in Sardegna, è ancora più emozionante, una cosa veramente a cui tengo tantissimo e appena mi hanno contattata per informarmi ero molto felice. Coldiretti, il ruolo delle donne è fondamentale sicuramente nel mondo agricolo, che è un volano, però anche tutto quello che è il mondo anche dello spettacolo di cui le fa parte. Quanto è non difficile ma impegnativo per una donna ritagliarsi la propria professionalità? Per una donna è sempre più difficile rispetto agli uomini nel nostro ambito, perché c'è molta più competitività, c'è molto più sacrificio, anche perché noi usiamo le punte, che è uno sforzo secondo me. Oddio, anche gli uomini, nel senso vorrei specificare che comunque la danza è faticosa per entrambi i generi, però molto spesso le donne ballerine, essendo un mestiere che richiede tanto fisicamente, può essere a volte difficile conciliare la maternità o comunque la vita privata con il mestiere della danza, quindi è difficile, ma quando questo viene a combaciare diventa il mestiere più bello secondo me. Non sono madre, ma spero di diventarlo. Però le donne ballerine sono classiche, sono molto forti, molto molto forti. Fisicamente, mentalmente è un mestiere che richiede tanta forza e quindi sono contenta. A chi dedicherà il premio? Ma in generale a tutte le donne, ma particolarmente alle mie nonne, perché sono qui con me oggi e sono 2 donne che mi hanno cresciuta e che mi hanno trasmesso i valori non solo di donna ma anche dell'isola da cui vengo, che è meravigliosa, che è la Sardegna. Viva le donne italiane, viva le donne di tutto il mondo, viva le donne sarde. Io sono molto felice di essere qui, ovvio, per me è un onore, quindi ringrazio e penso che questo sia l'inizio di tante cose che farò in Sardegna. A chi dedicherai questo premio? Alla mia mamma. Un premio creato dalle donne per le donne in una terra matriarcale come la Sardegna. Tu appartieni a questa terra, l'emozione di oggi? Sono felicissima di riceverlo da altre donne, cioè il fatto che questo premio sia stato pensato, organizzato da delle donne mi fa ancora più piacere. Sono onorata di riceverlo ovviamente a casa mia, non vivo più in Sardegna, ma per me ogni occasione è buona per tornare qui a casa e il fatto che questo premio sostenga ancora di più la solidarietà femminile a me fa molto piacere. A chi dedicherai questo premio? Ovviamente a mia mamma, mia nonna e mia zia che mi hanno cresciuto. Sono stata cresciuta da donne, quindi è veramente l'esempio di famiglia matriarcale. È l'occasione anche per incontrare donne di altri settori, altri segmenti professionali, quindi è anche una fusion questo Feminas. Assolutamente, io sono qui ovviamente per la mia categoria spettacolo, però guardo sempre le altre donne con grande ammirazione, tutti i settori, lo sport, la cultura,
l'arte e le istituzioni. Sono veramente onorata di stare a fianco di queste donne che hanno anche un'esperienza molto più grande della mia, quindi è veramente un enorme piacere. Cofimer, consorzio di garanzia collettiva Fidi, dal 1977 a sostegno del terziario. Il partner migliore nella ricerca di finanziamento più adatto a voi e nella trattativa per ottenere un fido alle migliori condizioni. Cofimer, il primo consorzio di garanzia collettiva Fidi a sostegno del terziario, in Sardegna. Remosa, in attività in Sardegna dal 1955. Oggi è leader nazionale nello sviluppo del progetto Idrogeno Verde. Con Remosa, l'energia green del futuro è di casa. Fai impresa, la fai bene, meriti credito. Non c'è solo il credito bancario. Con i mini bond e le cambiali finanziarie coperti dal fondo di garanzia, i tuoi progetti trovano nuovi investitori che credono in te. Contatta Spheres. Ogni giorno selezioniamo con cura il nostro raccolto. Il meglio del territorio. Da sempre garanzia di qualità. Ma è proprio quando le luci si accendono e il mercato si anima che tutto prende vita. Dalla terra alla tavola in meno di 12 ore. Frutta e verdura dal sapore autentico, come in un mosaico di freschezza e genuinità. E per chi apprezza i sapori esotici, un'ampia scelta di frutti tropicali selezionati. Nel cuore della Sardegna esiste un luogo dove natura e bellezza si incontrano. È qui che nascono i vini della cantina Suentu. Suentu, vini nuovi da terre antiche. Meno scartoffie e più efficienza? Conta su CNA. CNA, l'associazione degli artigiani e delle imprese italiane. Setrand, settore ecologia. Siamo in grado di attivare il servizio di pronto intervento ecologico in caso di emergenza e con potenziale contaminazione delle matrici ambientali. Forti delle nostre competenze e dei nostri mezzi, realizziamo bonifiche di siti inquinati anche da amianto. Dal 1979 al servizio dell'ambiente in Sardegna. Volevate il silenzio, avete la mia voce. Cronache dal multiverso della violenza di una sopravvissuta che non sta zitta è stato presentato nell'ambito del Festival internazionale della lettura sociale diverso. Patrizia Cadau descrive attraverso una testimonianza in prima persona la prospettiva di sopravvissuta a episodi di violenza domestica. L'autrice propone il personale contributo nel proposito dichiarato di creare consapevolezza in tutte le donne vittime di violenza. Il libro affronta le molteplici forme di violenza di genere nel registro del racconto autobiografico. La presentazione del libro è proposta nell'ambito della rassegna Itinerari musicali, letterari e storici dell'identità, promossa dall'Associazione Culturale La Casa Rosa in collaborazione con Coordinamento 3 Donne di Sardegna. L'evento è stato un momento di confronto pubblico sul tema della violenza di genere e sul ruolo della società nella tutela delle vittime e nella prevenzione.
I lavori sono stati introdotti da Maristella Casula, responsabile dell'area eventi La Casa Rosa, e moderato da Carmina Conte, presidente di Coordinamento 3 Donne di Sardegna. È intervenuta Vittorina Baire, presidente della Commissione regionale per le pari opportunità tra uomini e donne. L'evento è stato arricchito dal reading dell'attrice Marta Proietti Orzella ed è intervenuto il giudice Gianluigi Dettori. Come se ci fosse un'idea stereotipata di vittima consona ai cliché prestabiliti. Uno dei pregiudizi più insidiosi che colpiscono le vittime di violenza domestica è l'idea che debbano somigliare a un'immagine precisa, rassicurante, riconoscibile, quella della vittima perfetta, silenziosa, composta, sobria, riconoscente, fragile, ma mai scomoda. Una donna che soffre con grazia, che non alza la voce, che non si arrabbia, che non dice parole forti, che non mette in discussione l'ordine delle cose. Una donna che ispira pietà, ma non disturba, che chiede aiuto, ma non accusa. E invece la realtà è molto più complessa. Le vittime sono arrabbiate, contraddittorie, spaventate, talvolta incoerenti. Possono aver amato il loro aggressore, possono averlo difeso, possono averlo perdonato più volte, possono essere cadute 100 volte prima di riuscire a rialzarsi. Possono urlare, bestemmiare, insultare, possono essere state forti e deboli, lucide e confuse, perché la violenza non colpisce solo il corpo, frammenta la mente, distorce il tempo, piega il giudizio. Ma il dolore è vero anche quando non è educato, anche quando non si adatta alle nostre aspettative, anche quando non si presenta nella forma che ci rassicura. Pretendere che una donna sia credibile solo se resta dentro i confini stretti della vittima accettabile è un'altra forma di violenza. Significa dire: ti credo solo se ti comporti come voglio io, ti difendo solo se non mi metti in difficoltà. Significa subordinare la giustizia al decoro. Con Maristella Casula, coordinatrice del Festival Letterario Diverso, per assecondare un po' quella che è la richiesta odierna di Patrizia Cadau, che invoca una rivoluzione che sia giuridica, politica, culturale. Ecco, per ciò che attiene alla sua associazione culturale, la Casa Rosa, ecco, da dove partire, dal basso, da che punto? Ma noi abbiamo scelto come associazione di impegnarci attraverso il Festival Internazionale della Lettura Sociale, raccontando attraverso la promozione della lettura, raccontando tematiche attuali. Lo facciamo coinvolgendo autori e presentando dei libri che trattino proprio argomenti del sociale emergenti. Ecco perché abbiamo scelto in questa occasione di presentare il libro di Patrizia Cadau, perché non solo è attuale questa situazione, questa presentazione, ma si connota in un contesto sociale in cui la violenza è presente ogni giorno. Patrizia Cadau, come definirebbe questa sua opera? È un richiamo alla comunità, alla collettività, perché ci sia una riprovazione sociale della violenza e quindi un appello a chiunque perché si attivi, perché diventi una sentinella attiva nei confronti delle persone che ci sono intorno, tra cui tantissime vittime, donne e bambini. Quindi una vera e propria call to action. Come sono cambiati gli stati d'animo? Cosa è cambiato dentro di lei dall'inizio della prima pagina, dall'inizio della stesura alla conclusione dell'ultima pagina?
Non è cambiato nulla, nel senso che questo manifesto politico, questo richiamo, questo j'accuse anche alle istituzioni, non solo alla società civile ma anche a quella istituzionale, era già un work in progress che io coltivavo partendo proprio dalla mia esperienza personale, che poi si è ricollegata però al vissuto di tantissime persone che mi chiedevano aiuto, mi chiedevano consigli, e quindi ho capito l'importanza della parola, perché della parola scritta, della parola detta, del farsi voce e corpo, perché quello che viene richiesto sempre dalla violenza è il silenzio, perché nel silenzio la violenza perpetua se stessa, si autogenera e rigenera. A proposito di verbalizzazione, lei dichiara tra le pagine del suo manifesto che in maniera sommersa tantissime sono le donne che cercano in lei un sostegno, un punto di riferimento. Ecco, come avviene prioritariamente questo contatto, questo primo contatto? Tramite conoscenze in comune, tramite i social. I social hanno amplificato questa voce in maniera esponenziale, e quindi tantissime persone entrano in confidenza con quello che, o si riconoscono con quello che leggono, e a quel punto scatta la richiesta d'aiuto che avviene da tutte le parti d'Italia più o meno. Come mai questo suo manifesto proprio oggi? Perché intanto ci sono dei percorsi processuali che sono stati definiti, e quindi insomma questo ovviamente mi metteva nelle condizioni di poter anche parlare più liberamente. Poi i figli sono un po' più grandi, insomma nel corso di questo vissuto si è fatto tanto, ma bisognava aspettare anche che i tempi fossero giusti, perché bisogna essere corretti anche in questo. Qual è il segno che le farebbe capire che il suo libro è stato utile anche solo a una persona, una recensione, un messaggio? Cosa le direbbe questo libro è stato veramente recepito? Beh, nel corso del tempo sono stata contattata da diverse donne che mi hanno detto di essere riuscite a fare un passo di lato o avanti rispetto alla condizione in cui si trovavano, e quindi mi ringraziavano perché in qualche modo appunto erano entrate in empatia, in sintonia, si erano riconosciute in quei racconti, avevano capito di essere vittime, perché la consapevolezza di essere vittima non è scontata, moltissime non lo sanno, non se ne rendono conto, lo rifiutano, e queste persone allora, nel corso del tempo, oggi mi ringraziano. Io poi naturalmente mi rendo disponibile se devo accompagnarle in questura o dall'avvocato, o insomma, e quindi sì, certamente ribaltare una situazione che parte come una situazione personale in una situazione di sensibilizzazione collettiva e che arriva anche come forma di aiuto e di riconoscimento da parte dell'altro dell'essere vittime di un reato, di reati, di maltrattamenti, insomma, o di avere figli in pericolo. Ecco, beh, questo certamente è qualcosa che mi lascia sempre molto basita, un po' disorientata, però mi fa capire che la direzione è quella della parola, e dovrebbero essere pubblici i racconti delle donne che subiscono violenza. Invece quello che ci viene richiesto è sempre il silenzio. Patrizia ha avuto una forza e un coraggio straordinari. Lei è il simbolo di una lotta che è la lotta di tutte le donne, ma io dico anche di tutti gli uomini che hanno la visione di una società fatta di uguali oltre le differenze, per diritti per tutti oltre ogni tipo di differenza, che è quella di genere ma anche quella di origine, quella un tempo si diceva di razza, che è un'espressione veramente bieca. Lei è il simbolo di quello che occorre fare, e cioè sensibilizzare la società a tutti i livelli affinché quando accadono fenomeni di violenza o di violenza anche subdola, nascosta, la società reagisca. Quando parliamo di società parliamo del vicino di casa, dell'amico, della mamma, del padre, del fratello, del cognato, di tutti quelli che stanno intorno, tra virgolette, alla donna vittima di violenza, ma che spesso non sanno cogliere
o non vogliono cogliere o non possono cogliere, e soprattutto è un invito, è un messaggio forte a tutte le donne che si ritrovano nella condizione di violenza e di sottomissione a cercare le strade per uscirne. La forza del libro di Patrizia, che ricordiamolo è una donna vittima di violenza con i suoi figli e che da questa vicenda è uscita fuori a testa alta, combattendo tutti i giorni, combattendo contro tutti gli stigmi e i pregiudizi. C'è un altro messaggio forte che viene fuori, che è quello che per cui la donna che si ribella, tra virgolette, o che ha la forza di gridare al mondo la violenza che subisce, viene stigmatizzata, viene malgiudicata, viene vittimizzata per la seconda e terza volta. Noi come associazione abbiamo chiesto alla regione, al Consiglio regionale, di legiferare in materia per prevenire la violenza. Abbiamo chiesto che vengano fatti programmi e progetti a partire fin dalle scuole, dalla scuola materna, per creare un'altra coscienza, per creare un'altra cultura, perché quella in cui affonda le radici la violenza di genere non è cultura, è aberrazione. Il problema è che la violenza di genere non accenna a diminuire. Hai citato il dato spaventoso, 73 femminicidi dall'inizio dell'anno, tutti i giorni, è un orrore. Non basta la repressione, occorre prevenire, ma per prevenire occorrono indicazioni precise anche da parte delle istituzioni e occorre che le persone, la società si facciano carico nella propria interezza della violenza. Non possiamo chiudere gli occhi, far finta o peggio ancora, se è successo questo vuol dire che se l'è cercata. Voglio sottolineare questo aspetto perché non ce ne sono tante di Patrizia Cadao, che tra l'altro è una nostra socia carissima. Donne come lei che non si sono fermate neanche di fronte alle reazioni aberranti dello stesso meccanismo giudicante. Lei che ha la forza di parlare poi si ritrova anche inquisita. È paradossale, ma è vero questo. Se parli e se tiri fuori tutto l'orrore che ti è capitato, in qualche modo stai offendendo qualcun altro. Non è così. Le donne devono avere la forza per reagire. È difficilissimo perché le donne spesso sono anche vittime di violenza economica, perché molte donne con figli non reagiscono e subiscono per decenni. Ci sono femminicidi di donne dopo 20, 25, 30 anni di matrimonio. È pazzesco, hanno subito per tanto tempo fino a che il violento non ha agito in maniera aberrante. Io voglio sottolineare anche un altro aspetto. In Italia siamo in una condizione di giudizio nei confronti dei fenomeni di violenza da parte dei tribunali che è davvero inadeguato. Cioè ci sono stati femminicidi, ne possiamo citare quanti ne vogliamo, oppure violenze ripetute che si sono risolte con condanne irrisorie, tanto che la Corte europea dei diritti umani ci ha redarguito più volte. Occorre che dai tribunali venga fuori un'altra forma di giudizio, occorre un'attenzione diversa da parte dei collegi giudicanti rispetto ai fenomeni o ai processi per violenza di genere. Occorre uno sforzo globale della nostra società per un cambio di indirizzo, perché si esca definitivamente da una concezione patriarcale. È brutta questa espressione qua, però è così. La violenza di genere alligna, affonda le radici in una concezione patriarcale della vita, in cui comunque l'uomo è più forte, è quello che comanda, è quello che decide persino di sopprimere. Fortunatamente non tutti gli uomini sono così, è una percentuale diciamo certamente minima, ma basta per creare disastri. Fortunatamente ci sono tanti uomini che accompagnano le loro compagne nella battaglia per la parità dei diritti. Siamo con Vittorina Baire, la neopresidente della Commissione regionale per le pari opportunità tra uomini e donne, tante le sfide che l'aspettano. Questa in primis è un appuntamento in cui possiamo riflettere sullo stato dell'arte, sul punto a cui è arrivata una responsabilità collettiva, se c'è, in merito alla violenza di genere. Nella fattispecie oggi si parlerà della violenza domestica, quali sono i suoi propositi, i suoi obiettivi, su cosa sta ragionando in questo periodo, cosa che stimoli le dà alla serata odierna. Appunto, ci siamo appena insediate
e il tema è molto importante e quindi ci stiamo assumendo una responsabilità importante, anche perché siamo ancora molto lontane dalla parità di genere e quindi la parità di genere in fondo comprende tutto, cioè comprende la violenza domestica, comprende la violenza di genere in generale, comprende la violenza economica. Insomma, sono tanti i punti da portare avanti e su cui riflettere. Faccio un esempio. Entro il 2030 l'agenda dell'ONU ci chiede di raggiungere la parità di genere e quindi siamo molto lontani, ci mancano 5 anni, per cui dovremmo, diciamo, accelerare, no, tutti questi cambiamenti, trasformazioni che la società appunto deve, non solo le istituzioni, ma anche i cittadini, le cittadine, gli uomini e le donne devono in primis portare avanti con consapevolezza. Il libro di Patrizia Cadau titola Volevate il silenzio, avete la mia voce. Che riflessioni le suscita questa call to action della testimonianza di Patrizia Cadau? Beh, Patrizia è una donna veramente coraggiosa, cioè la sua storia, la sua narrazione può essere anche una traccia proprio per riflettere sulla violenza di genere. C'è tutta la sua esperienza, il suo dolore, il suo silenzio, anzi lei dice appunto do voce e anche noi dovremmo dare voce, no, a questa storia. È una, ma lei parla in generale per tutte le donne che non riescono ad avere coraggio, non riescono a parlare, non riescono ad uscire fuori da quella prigione, purtroppo. Gianluigi Dettori, giudice del Tribunale di Cagliari, per riflettere su quelle che sono le sue parole in sede introduttiva dell'opera di Patrizia Cadau. Lei un po' si scandalizza del fatto che già dal Codice Zanardini del 1889 e successivamente nel Codice Rocco si parla effettivamente di sistema sanzionatorio della violenza domestica e della violenza di genere, ma in qualche modo riflette sul fatto che solo adesso i giudici moderni sembrano accorgersi. Cosa è cambiato? Beh, in realtà è cambiato tutto, è cambiata tutta la società, la sensibilità che poteva avere l'operatore giuridico nel 1889 non è sicuramente quella moderna. Sono cambiati i presupposti, anche l'applicazione stessa della norma è cambiata, intanto non è la stessa da 1889, è differente da quella del Codice Rocco, ma comunque anche con le numerose modifiche normative che ci sono state in questi ultimi lustri, diciamo, traspare il diverso approccio della società, del problema e quindi anche della giurisprudenza e dei giudici rispetto a questo tipo di problemi. Lei fa inoltre una riflessione sulla misura sanzionatoria odierna, troppo repressiva, inutilmente repressiva. Patrizia parla della legge 54 del 2006, una sua riflessione in merito. Ma in realtà io non so se la legge sia esageratamente repressiva, non è una valutazione che devo fare io, lo fa il potere legislativo. In realtà quello di cui io sono sempre stato convinto è che questo tipo di fenomeno va affrontato prima dal punto di vista culturale e solo successivamente dal punto di vista sanzionatorio. È un po' come il medico che si approccia alla malattia. Se si approccia alla malattia vuol dire che la malattia è già insorta e quindi bisogna cercare di curarla e non sempre è facile e addirittura qualche volta non è possibile. È molto più utile, ma dico una banalità, curare la prevenzione ed evitare che insorga la malattia. Ecco perché dico che puntare le armi sul sistema sanzionatorio, che pure è necessario in qualche circostanza, però può non risolvere il problema. Cofimer, consorzio di garanzia collettiva Fidi, dal 1977 a sostegno del terziario. Il partner migliore nella ricerca di finanziamento più adatto a voi e nella trattativa per ottenere un fido alle migliori condizioni. Cofimer, il primo consorzio di garanzia collettiva Fidi a sostegno del terziario, in Sardegna.
Siamo la più grande industria tipografica della Sardegna. Dall'81 stampiamo tutte le tirature, su tutti i supporti e con le tecnologie più avanzate del settore, garantendoti elevatissima qualità e la più totale dedizione e cura. Grafiche Ghiani, l'esperienza di una vita, l'innovazione più avanzata. Nel cuore della Sardegna esiste un luogo dove natura e bellezza si incontrano. È qui che nascono i vini della cantina Suentu. Suentu, vini nuovi da terre antiche. Nessuno lotta per la tua impresa? Conta su CNA. CNA, l'associazione degli artigiani e delle imprese italiane. Remosa, in attività in Sardegna dal 1955. Oggi è leader nazionale nello sviluppo del progetto Idrogeno Verde. Con Remosa, l'energia green del futuro è di casa. Fai impresa, la fai bene, meriti credito. Le garanzie diventano importanti. Il fondo di garanzia agevola il tuo accesso al credito. Se una banca ti presta denaro, hai garanzia a prima richiesta. Se ottieni 100, la garanzia copre fino a 80. La maggior parte delle garanzie è gratis. I dettagli sul sito sfirso.it. Ogni giorno selezioniamo con cura il nostro raccolto. Il meglio del territorio. Da sempre, garanzia di qualità. Ma è proprio quando le luci si accendono e il mercato si anima che tutto prende vita. Dalla terra alla tavola in meno di 12 ore. Frutta e verdura dal sapore autentico, come in un mosaico di freschezza e genuinità. E per chi apprezza i sapori esotici, un'ampia scelta di frutti tropicali selezionati. Setrand, settore ecologia. Mettiamo a disposizione la nostra struttura organizzativa fornendo un valido supporto per la gestione dei rifiuti pericolosi e non pericolosi, in linea con la nostra certificazione EMA. Dal 1979 al servizio dell'ambiente in Sardegna. In una famiglia della Marmilla di origini contadine, nonno Ernesto Pilloni possedeva già a inizio degli anni 50 terreni dedicati all'agricoltura e vigneti da cui produceva nuragus e monica, ma si specializzò poi nel commercio di cereali e legumi, nel quale lo affiancarono presto i figli. Per i successivi 40 anni l'impegno della famiglia fu nel settore del commercio. Il richiamo della terra però si sa è forte, così il terzogenito di Ernesto, Salvatore, aveva un grande progetto da realizzare nel cassetto, fondare una cantina. Nel 2009, a tempo di record, prende vita Suentu. La scelta di tornare alle origini per consolidare un legame già profondo con la propria terra e le proprie radici diventa realtà con solide basi imprenditoriali ed il sostegno dell'intera famiglia. I figli Valeria, Roberta e Nicola lo hanno affiancato con entusiasmo e quello che in principio era solo un sogno è diventato ben presto una passione di famiglia e un importante percorso imprenditoriale. Presentando il Terroir Bovale, l'ultimo nato di una selezione di vini di eccellente qualità, il patron Salvatore ha sottolineato che la terra e la valorizzazione dei suoi frutti è una tradizione di famiglia e oggi siamo davvero felici di aver recuperato questo valore non solo per quanto riguarda i vini, ma anche per piccole produzioni di olio e per le materie prime del nostro ristorante in vigna Arieddas. La cantina Suentu si trova a pochi chilometri da Salluri nella località Nuragi Pugeddu e si sviluppa per 50 ettari, di cui 32 coltivati a vigneti.
In piena Marmilla, fin dal dopoguerra, i terreni calcareo e argillosi, storicamente ideali per la coltivazione della vite, videro la massima espressione nella produzione di Nuragos e Monica, grazie a Ernesto Pilloni, capostipite della famiglia. Dopo Terruas Vermentino Superiore e il Terruas Cannonao Riserva, è la volta di Terruas Bovale, che porta a 15 le etichette della produzione della cantina della Marmilla, che ancora una volta ha voluto sorprendere giornalisti specializzati ed enologi. In soli 16 anni i Pilloni hanno fatto davvero tanta strada nel pianeta vitivinicolo regionale. Un bovale che prende già il nome, l'origine da un vermentino e un cannonao già presenti nella vostra lista di etichette. Sì, oggi prosegue, si arricchisce il progetto Terruas con una nuova tappa, una nuova etichetta. Oggi presentiamo il Terruas Bovale. Terruas, un progetto nato negli anni ma concretizzatosi già 3 anni fa. È un progetto che parte dalla volontà di Suentu di voler raccontare il territorio e di volerne raccontare sempre più nello specifico. In questi anni abbiamo fatto un'importante opera di zonazione, abbiamo notato delle particelle all'interno dei nostri vigneti dove le caratteristiche delle uve erano uniche, ecco, quindi abbiamo deciso di separarle, vinificarle separatamente, è così che nasce appunto il progetto Terruas, dalla passione della nostra famiglia per la Marmilla, per il nostro territorio e dalla volontà di voler raccontare sempre qualcosa di più approfondito. E oggi ci sarà un evento nell'evento, cioè giornalisti, esperti del settore e tutto quello che circonda anche il mondo vitivinicolo della vostra zona, in abbinata all'altro vostro progetto che è Ariedas della ristorazione. Sì, oggi abbiniamo il racconto del nostro territorio, della Marmilla, che facciamo quotidianamente con i nostri vini, anche da 2 anni, un poco più di 2 anni a questa parte, anche col cibo. Ariedas è il ristorante appunto della cantina, fa una cucina molto legata al territorio, quindi con prodotti a chilometro zero. E parte appunto completa anche quello che è il nostro progetto di accoglienza in cantina e dare la possibilità alle persone di venire in Marmilla, di degustare i nostri vini e di assaggiare i nostri piatti. Valeria, faccio un passo indietro, si è partiti quest'anno da un Vinitaly dove c'era la preoccupazione dei dazi, c'era la preoccupazione di tutto quello che poteva essere una gestione internazionale del vino e voi, mi permetto di dire da cronista, che siete partiti dalla Marmilla e avete sì affrontato queste problematiche internazionali, ma con i vostri eventi, con il vostro prodotto, il vostro format state riuscendo comunque a portare il brand Sardegna sempre con la stessa qualità. Sì, sicuramente è anche un po' una grande soddisfazione per noi poter raccontare il nostro territorio attraverso i nostri vini in giro per il mondo. Penso che comunque è vero che a volte siamo spaventati dalle notizie di geopolitica, però ecco, le persone noto sempre di più che hanno tanta curiosità e interesse di sapere anche, di conoscere le storie che ci sono poi dietro le aziende e soprattutto ecco, quando vedono che poi dietro c'è una famiglia, ha un valore che sicuramente prescinde poi da tutte le dinamiche anche politiche internazionali, quindi c'è grande interesse per la Sardegna in giro per il mondo. Antonio Puddu, l'enologo di Suentu. Antonio, Terruas, un progetto che vede già protagonisti vermentini e cannonao, oggi un bovale. Quali sono le caratteristiche di questo vino? Le caratteristiche di questo vino sono intanto una selezione di vigneto, frutto di questi 15 anni di esperienza appunto della cantina Suentu. Siamo andati a selezionare delle porzioni di vigneto che abbiamo ritenuto differenti e di maggior qualità per quanto riguarda le peculiarità di questi 3 vitigni. Il bovale appunto viene presentato oggi, l'annata 2023,
dove viene raccolto l'ultima decade di settembre, viene vinificato con una percentuale a grappolo intero, esattamente il 20%, vinificato in acciaio e affinato in cemento, esattamente nelle tulip, che sono dei contenitori di forma ovoidale, dove i moti convettivi che permettono appunto questa particolare forma avvengono all'interno del vino e permettono di fare dei batonnage continui al vino stesso, e quindi gli permettono di fare un affinamento lungo e prolungato. Viene poi imbottigliato dove riposa in bottiglia per 6-8 mesi. Un nuovo vino della famiglia di Suentu che si integra già in terroirs, quello che è un vermentino, un cannonau, il Bovale, che è un vigneto che in questa zona è molto valorizzato. Sì, oggi è l'opportunità di presentare il terzo figlio della famiglia Terrois, che è il Bovale, che qui nella Marmiglia è importante, forse la varietà rossa più emblematica, più storica, e quindi un piacere poter anche con questa varietà riuscire a fare un vino che possa trasmettere a chi lo consuma proprio la combinazione magica dei tre elementi fondamentali che sono la terra, la varietà, il clima, con l'uomo che cerca di fare il possibile per non alterare, diciamo, l'espressione dell'origine, quindi che possa essere un'esperienza di purezza, d'autenticità, è un po' l'augurio che ci facciamo. Faccio un riferimento che ho fatto anche con Valeria Pilloni. Siamo partiti quest'anno da un Vinitaly un po' contratto per quanto riguardava le notizie geopolitiche, i dazi e comunque il mondo vitivinicolo italiano, quindi anche quello sardo, nei confronti dell'internazionalità. Dal suo osservatorio questo gap come è stato affrontato dalle innumerevoli aziende italiane che sono leader nel mondo per quanto riguarda questo prodotto? Ma sicuramente non è un momento facile. Va letto anche, diciamo, non in una sola maniera, perché poi alla fine è una congiuntura negativa dove ci sono però degli elementi che ci devono far riflettere. Questa crisi inizialmente colpisce un po' tutti in maniera indiscriminata, credo che poi la crisi possa aiutare anche a mettere a fuoco e capire chi deve proseguire, chi magari deve per proseguire evolvere o deve capire meglio come interpretare quest'epoca nella quale si produce e si vende vino, per cui non la vedo necessariamente un qualcosa di negativo, anche perché nelle crisi ognuno di noi dà il meglio di sé, cosa che quando c'è benessere, c'è tutto che gira al massimo, forse si diventa un po' più pigri, per cui non voglio essere ottimista o felice per la crisi, ma prendiamola anche come un'opportunità per crescere tutti insieme. Un'altra giornata importante, si parte sempre dal vino, il territorio, tutto quello che è l'indotto enoturistico della Sardegna. Oggi a Suentu operatori del settore, giornalisti, ma soprattutto un prodotto nuovo che rispecchia il vostro format. Il prodotto nuovo va bene, presentiamo il nuovo Bovale, Terroirs Bovale. È la prima annata che presentiamo alla stampa, agli operatori del settore, che è stato presentato magistralmente anche dal miglior sommelier del mondo, Luca Gardini, che ha insegnato un po' come è questo vino. Il vino, noi siamo felici e contenti di aver tirato fuori questo prodotto, perché io sono convinto che la Sardegna deve far parlare anche di vini buoni, di vini eccellenti, di tutte queste cose qui. Poi io in effetti non ho parlato tanto di vino perché la famiglia mia ha fatto tutto di cosa hanno parlato, di vino, di terreni, fatto benissimo, magistralmente condotto Valeria, Roberta e Nicola. Mi hanno lasciato le briciole e mi hanno detto di fare la chiusura dove ho salutato gli ospiti, però ho voluto parlare un attimo di salumi Bonesa o la genuina. Cosa succede qui? Noi diciamo che io credo, ma credo tanto, di trovare la materia prima giusta di
nati, cresciuti, macellati in Sardegna con pascolo semibrado. Attenzione, sembra qualcosa da niente, ma il semibrado vuol dire che va dalla stalla, va fuori, cammina, passeggia, corre, fa tutte le cose che devono fare i maiali bradi o semibradi. Poi è vero, rientrano nella porcilaia per dormire, oppure dormono anche fuori. Di conseguenza io vorrei avere l'orgoglio di portare in alto questo marchio Bonezza di salumi che sono diversi da tutti gli altri. E noi non trattiamo né carne congelata, non trattiamo niente. Noi vogliamo il maiale, il suino con pascolo semibrado, nato, categoria razza sarda o semisarda con un incrocio. Di conseguenza io spero che il progetto vada bene. Ed è certo, ho detto anche alla fine, però questo progetto dipende anche da voi tutti, operatori del settore, che bisogna raccontarla, la storia di Bonezza che fa questi prodotti innovativi ma genuini. Ecco, io vorrei questo. Poi sul vino comunque hanno detto tutti quello che dovevano dire e a me non mi resta altro, poi ho salutato tutti. Io mi auguro che Bonezza diventi come brand, come Suentu. Grazie. Cofimer, consorzio di garanzia collettiva Fidi, dal 1977 a sostegno del terziario. Il partner migliore nella ricerca di finanziamento più adatto a voi e nella trattativa per ottenere un fido alle migliori condizioni. Cofimer, il primo consorzio di garanzia collettiva Fidi a sostegno del terziario, in Sardegna. Nel cuore della Sardegna esiste un luogo dove natura e bellezza si incontrano. È qui che nascono i vini della cantina Suentu. Suentu, vini nuovi da terre antiche. CNA, l'associazione degli artigiani e delle imprese italiane. Remosa, in attività in Sardegna dal 1955. Oggi è leader nazionale nello sviluppo del progetto Idrogeno Verde. Con Remosa, l'energia green del futuro è di casa. Fai impresa, la fai bene, meriti credito. Le garanzie diventano importanti. Il fondo di garanzia agevola il tuo accesso al credito. Se una banca ti presta denaro, hai garanzia a prima richiesta. Se ottieni 100, la garanzia copre fino a 80. La maggior parte delle garanzie è gratis. I dettagli sul sito sfirs.it. Ogni giorno selezioniamo con cura il nostro raccolto. Il meglio del territorio. Da sempre, garanzia di qualità. Ma è proprio quando le luci si accendono e il mercato si anima che tutto prende vita. Dalla terra alla tavola in meno di 12 ore. Frutta e verdura dal sapore autentico, come in un mosaico di freschezza e genuinità. E per chi apprezza i sapori esotici, un'ampia scelta di frutti tropicali selezionati. Setrand, settore ecologia. Mettiamo a disposizione la nostra struttura organizzativa fornendo un valido supporto per la gestione dei rifiuti pericolosi e non pericolosi, in linea con la nostra certificazione EMA. Dal 1979 al servizio dell'ambiente in Sardegna. Corre come un cane che ha visto il suo padrone che non trovava più. Il tempo passa in ogni direzione, non c'è atomo nel cosmo che si fermi mai. E noi pedini di questa scacchiera cerchiamo quella mossa che non disperda amore.
tentiamo quella fuga che metta in crisi il re. E noi distesi dentro questa sera cerchiamo quell'intesa che forse più non c'è. Nasce il sole, tramonta ancora. Nata in Sardegna nel 2000 e da sempre con sede principale a Cagliari, Energit è un'azienda nazionale con una forte presenza nell'isola, specializzata nelle soluzioni energetiche in ambito commodity, energia elettrica o gas naturale ed efficienza energetica, raggiungendo in un quarto di secolo traguardi significativi, soprattutto affermandosi come primo fornitore sardo nel mercato della vendita di energia elettrica in Italia e come quarto operatore nazionale sui mercati energetici internazionali. Sta al cuore così libera che mi sembrerà impossibile. È inoltre la prima multi-utility privata italiana nel settore dell'energia e delle telecomunicazioni. A oggi Energit offre un servizio di emancipazione energetica finalizzato all'abbattimento dei costi dell'energia attraverso l'ottimizzazione dei prezzi di fornitura e la riduzione dei consumi. L'azienda sostiene l'adozione di fonti rinnovabili, confermando il suo ruolo di leader attento alle esigenze del territorio e al benessere della comunità italiana. Una giornata importante, 25 anni con Energia, un'azienda tutta sarda che oggi festeggia con 3 giorni. Oggi siamo qui al Unipol Domus per onorare questi 25 anni di carriera. Sì, noi siamo molto contenti di aver raggiunto questo traguardo, e tanto è stato raggiunto da pochissime società multi-utility del settore energetico in Italia. Siamo molto contenti di stare stasera con i partner, che sono principalmente partner regionali. Perché lo facciamo questo? Perché crediamo molto allo sviluppo di un territorio in cui abbiamo sempre lavorato, in cui abbiamo sempre siamo cresciuti e in cui abbiamo pescato tutte le professionalità che si sono sviluppate all'interno di Energy, alcune delle quali tra l'altro hanno fatto una carriera anche nelle grandissime major. Siamo qua per festeggiare con tutti perché è un traguardo nostro, ma è un traguardo di tutti i partner che ci hanno accompagnato in questo percorso. Un percorso di 25 anni che vi ha visto anche protagonisti in tutti quelli che sono anche purtroppo attualmente le situazioni geopolitiche. L'energia insieme all'industria sono le prime aziende che vengono colpite così random, andiamo dai dazi di Trump a quelle che sono purtroppo le guerre internazionali. Voi come avete agito in una chiave anche sarda? Ma diciamo che la crisi più grossa energetica che la storia dopo la crisi degli anni 70 si è vissuta in Italia, cioè la crisi del 2022, ecco, quella crisi è stata una crisi che ci ha rafforzato, in cui abbiamo dimostrato quelle che sono le peculiarità di noi sardi, una resilienza incredibile che ha permesso, a differenza di molte altre nostre concorrenti, di rimanere in piedi. Abbiamo stretto i denti, abbiamo stretto la cinghia anche molto. Con l'aiuto di molti partner che hanno capito il contesto siamo riusciti a rimanere in piedi e una volta che siamo usciti fuori siamo usciti più forti. Quindi ora ci troviamo a affrontare sicuri, di affrontare nuove crescite, nuove sfide con molta più forza rispetto al passato. Quella situazione è una situazione che era unica, no? Ogni giorno passava, dicevamo il prezzo dell'energia scenderà, non è mai arrivato a quei livelli, invece è arrivato a livelli altissimi. Ma diciamo con tutta la squadra, con lo sforzo del presidente, con lo sforzo dei partner, con lo sforzo dei colleghi, siamo riusciti a tenere botta, a differenza del 30% delle società multi-utility che sono fallite in quel momento, noi siamo rimasti in piedi. Questo è per noi un motivo d'orgoglio, un motivo anche di radicalizzarci ancora più come sardi, perché la caratteristica in quel momento è essere determinati, cocciuti, andare avanti, e questo ci ha reso felici, molto felici. Oggi siamo qua a festeggiare anche questa, la nostra capacità di superare quelle difficoltà in un contesto internazionale che rischiava di travolgerci totalmente. In questi 25 anni un lavoro, il vostro claim è fatto con energia. Lei rappresenta Energit, rappresenta la Sardegna ma anche la Sicilia, le 2 isole maggiori non d'Italia ma del Mediterraneo.
Siamo noti per questo, l'operatore delle isole che da qualche anno, ormai 25 per Energy e una quindicina per la Sicilia, cercando di dare un modello specifico per quelle che sono le proprietà delle isole, che hanno molti vantaggi nell'avere un'indipendenza energetica, anche se purtroppo non è stata sfruttata fino ad oggi, e su questo stiamo cercando di lavorare non solo i primi 25 ma anche i prossimi, perché nella liberalizzazione in effetti sono stati tanti aspetti che non sono stati attenzionati, e da 20 anni circa il mercato è libero e gli operatori si affollano tra offerte più o meno convenienti, tra soluzioni che cercano di migliorare, ma tutto spesso è la rete che viene sottovalutata, perché può dare con un'analisi più profonda e con uno sforzo che le nostre competenze, i nostri cervelli, qui in Energy ce ne sono parecchi, riescono a costruire giorno dopo giorno e a dare, a trasferire anche in maniera sensibile al cliente. Sono stati 25 anni molto particolari, perché densi, potrei dire, di variabili esogene e inaspettate, dal Covid al caro energia alla guerra a Trump, che per me è un'altra variabile esogena veramente inquietante. Ecco, e fare i conti ogni volta e risettarsi con queste condizioni non è facile, però andiamo avanti e speriamo di farne ancora parecchio. Come dalle sue considerazioni anticipa un po' la domanda del cronista, l'energia è sempre discussione dei governi, discussione di quello che poi è il popolo, ma soprattutto la gestione energetica di un paese. Dal suo osservatorio, l'Italia, la Sardegna, la Sicilia, come sono posizionate? Lei è andato al punto di quello che stavo anticipando. L'energia e gestione, come ha detto, della politica del paese non dovrebbe essere così, perché da vecchio ingegnere, vecchio ordinamento, il sistema, la rete energetica nazionale dovrebbe essere oggi qualcosa di molto diverso. Il modello che c'è centralizzato, con fonti di produzione fossili che sono pesantemente influenzati, come ha detto, dalla politica, dal governo e da tutte queste variabili esogene, non può dare un contributo in termini di fornitura, di libertà, di emancipazione, diciamo, al cliente finale. Ecco perché noi stiamo cercando di smontarlo laddove possiamo, nelle isole dove c'è uno scenario più facile, di andare direttamente dal consumatore per trasformarlo in produttore. Il nostro naming è Prosumer Company, proprio perché cerca di trasferire un concetto di produzione individuale al singolo consumatore. Nostro claim, cosa auguriamo al gruppo, ai dipendenti e a tutto il corollario di Energy? Di non perdere mai l'entusiasmo che hanno avuto finora, nonostante molti momenti difficili. Poi che qualcosa cambi, smetti di lavorare nella stessa maniera. Quindi un incipit, una spinta a guardare ogni giorno all'innovazione e a come il pensiero laterale ti può aiutare a modificare le cose. Adesso già vediamo tutto il sviluppamento in terra, che il settore tecnologico è principale del settore di concorrenza delle compagnie energetiche. Per esempio, 10 anni fa il prezzo è stato una cosa importantissima per i consumatori, per i fornitori di energia, ma adesso la differenza è la il vincitore ci sarà chi investe nella Perché mi consenta, no? L'energia noi non la vediamo, però vediamo la tecnologia, cioè gli impianti, quelli che sono, insomma, le strutture tecnologiche, perché l'energia, possiamo dire, è invisibile, no? Sì, esattamente. Per esempio, una cosa che facciamo poi, le cose che divisiamo matematicamente su consumazione per impianti in tempo reale e mostriamo che consuma energia. Infatti questo è importantissimo anche per le rese, anche per noi, per risparmiare energia. È una cosa di base per cominciare il nostro soggiorno, il nostro viaggio durante il viaggio tecnologico, per passare alla rivoluzione energetica. Sergei, le chiedo l'energia di Enercid, com'è? L'energia di Enercid è il futuro, è verde, è tecnologica, comoda, facile e leggera.
Cofimer, consorzio di garanzia collettiva Fidi, dal 1977 a sostegno del terziario. Il partner migliore nella ricerca di finanziamento più adatto a voi e nella trattativa per ottenere un fido alle migliori condizioni. Cofimer, il primo consorzio di garanzia collettiva Fidi a sostegno del terziario, in Sardegna. Nel cuore della Sardegna esiste un luogo dove natura e bellezza si incontrano. È qui che nascono i vini della cantina Suentu. Suentu, vini nuovi da terre antiche. Meno scartoffie e più efficienza? Conta su CNA. CNA, l'associazione degli artigiani e delle imprese italiane. Fai impresa, la fai bene, meriti credito. Le garanzie diventano importanti. Il fondo di garanzia agevola il tuo accesso al credito. Se una banca ti presta denaro, hai garanzia a prima richiesta. Se ottieni 100, la garanzia copre fino a 80. La maggior parte delle garanzie è gratis. Il dettaglio sul sito spheres.it. Remosa, in attività in Sardegna dal 1955. Oggi è leader nazionale nello sviluppo del progetto Idrogeno Verde. Con Remosa, l'energia green del futuro è di casa. Ogni giorno selezioniamo con cura il nostro raccolto. Il meglio del territorio. Da sempre, garanzia di qualità. Ma è proprio quando le luci si accendono e il mercato si anima che tutto prende vita. Dalla terra alla tavola in meno di 12 ore. Frutta e verdura dal sapore autentico, come in un mosaico di freschezza e genuinità. E per chi apprezza i sapori esotici, un'ampia scelta di frutti tropicali selezionati. Siamo la più grande industria tipografica della Sardegna. Dall'81 stampiamo tutte le tirature, su tutti i supporti e con le tecnologie più avanzate del settore, garantendoti elevatissima qualità e la più totale dedizione e cura. Grafiche Ghiani, l'esperienza di una vita, l'innovazione più avanzata. Setrand, settore ecologia. Forti delle nostre competenze e dei nostri mezzi, realizziamo bonifiche di siti inquinati anche da amianto. Mettiamo a disposizione la nostra struttura organizzativa fornendo un valido supporto per la gestione dei rifiuti pericolosi e non pericolosi, in linea con la nostra certificazione EMA. Dal 1979 al servizio dell'ambiente in Sardegna. Appuntamento al Lazzaretto di Cagliari per il segretario generale nazionale della UIL Pierpaolo Bombardieri, che è ritornato in Sardegna per incontrare una delegazione di giovani nel corso di un'iniziativa organizzata dall'Unione Italiana Lavoratori della Sardegna. L'incontro ha offerto ai partecipanti l'opportunità di confrontarsi direttamente con il leader sindacale su temi economici e sociali. Un sindacato moderno deve rappresentare le istanze delle nuove generazioni, soprattutto in un momento in cui aumentano il lavoro precario e quello sottopagato e i cosiddetti contratti pirata, che riducono tutele e salari, limitando le loro prospettive per il futuro. La proposta della UIL è quella di un patto affinché l'assunzione a tempo indeterminato diventi la regola e non l'eccezione. Non basta introdurre solo il salario minimo. Senza un contratto collettivo nazionale si rischia di lasciare fuori i diritti fondamentali. Noi pensiamo che un sindacato moderno debba essere in grado di rappresentare le loro istanze, le loro paure, soprattutto sui temi del lavoro, che in questo momento, per quello che ci riguardano, vedono tanto lavoro precario, tanto lavoro sottopagato. Quindi per noi è un'occasione per ascoltare e imparare, non veniamo qui a spiegare che cosa si farà da grandi, lo sanno magari meglio di noi, è la condizione ideale per rendere il sindacato ancora più vicino alla vita reale di tutti i giorni. Si aspetta qualche domanda sulla manovra, chissà? Siamo pronti a rispondere a tutto, insomma, non abbiamo problemi, abbiamo le nostre idee, non abbiamo soprattutto timore ad illustrare quali sono le nostre posizioni. Ricordiamo. Ma noi sulla manovra abbiamo
dato un giudizio articolato, nel senso che abbiamo detto che ci sono alcune cose positive, in modo particolare quello che riguarda la detassazione degli aumenti contrattuali. C'è un riferimento positivo al metodo. Voi sapete che noi abbiamo fatto 2 scioperi generali negli anni passati perché la manovra spesso c'era stata presentata ed era un pacchetto chiuso che il giorno dopo andava in Consiglio dei Ministri. Questa volta c'è stato un dialogo, c'è stata una nostra proposta che era quella di detassare gli aumenti contrattuali, e su quella proposta il governo ha messo 2 miliardi, 1,6 miliardi per detassare gli aumenti contrattuali, 600 milioni per aumentare i soldi che vanno nei contratti del pubblico impiego. E al di là del valore economico, noi pensiamo che questo abbia un valore strategico, cioè riconoscere che il contratto sia l'elemento di democrazia economica in questo paese per noi è un punto di partenza per poi fare un'ulteriore discussione sui contratti pirata, sui contratti in dumping, che oggi mettono molti giovani e molti ragazzi e molte ragazze in condizioni disastrate quando vanno a lavorare. Le condizioni economiche di chi lavora e oggi di chi sta in pensione ovviamente risentono della perdita del potere d'acquisto degli ultimi anni. Bisogna dare priorità al recupero di quella perdita del potere d'acquisto. Per noi lo si fa attraverso il rinnovo dei contratti e abbiamo chiesto al governo, per quello che riguarda il settore privato, la detassazione degli aumenti contrattuali. Per quello che riguarda il settore pubblico ci sono dei soldi già stanziati. Per il 2027 continuiamo a chiedere che siano immediatamente resi disponibili per rinnovare i contratti che sono in discussione in questi giorni. Per noi questa è la vera emergenza in questo Paese. Le condizioni economiche dei lavoratori medi credo che stiano tutti verificando, stanno peggiorando giorno dopo giorno. C'è un lavoro povero in questo Paese, c'è il lavoro di chi oggi pensava di essere al sicuro avendo uno stipendio di un certo tipo e invece si accorge di essere povero perché non ce la fa arrivare alla fine del mese. E c'è un lavoro ancora più povero di tanti giovani, tanti ragazzi, tante ragazze che hanno lavori part-time, precari, e quindi per noi questo è il primo tema. Da sindacalisti pensiamo al lavoro e alle condizioni delle persone che rappresentiamo. Sicurezza nei cantieri, c'è questo nuovo beige che è stato approvato. Sì, anche lì ci sono molte delle nostre proposte, c'è il badge di cantiere che è una nostra proposta forte delle organizzazioni sindacali. Noi l'abbiamo fatta dopo la strage di Firenze, perché in un cantiere è necessario sapere chi entra e soprattutto per fare che cosa. C'è un'attenzione che noi avevamo richiesto alle famiglie delle vittime. Noi il 1° maggio abbiamo portato sul palco Emma Marrazzo ricordando la figlia che aveva perso la vita, e nel decreto c'è l'attenzione alle borse di studio per i ragazzi che vanno a studiare. C'è un aumento delle ispezioni, un aumento degli ispettori, che è un altro dato che noi avevamo chiesto. Rimangono ancora però alcuni dati da affrontare. Il tema degli appalti a cascata e delle gare al massimo ribasso è un tema sul quale il governo si era impegnato a discutere, però nel decreto non vediamo riferimenti. Noi pensiamo che quello sia uno dei punti principali da affrontare per ridurre gli incidenti mortali. E poi c'è un tema che riguarda il finanziamento. I soldi dell'INAIL vengono utilizzati per fare gli sconti alle aziende. Noi siamo dell'avviso che invece quei soldi debbano essere utilizzati per favorire investimenti sulla sicurezza. Ci troviamo di fronte ad una nuova rivoluzione tecnologica, all'utilizzo dell'intelligenza artificiale. Pensiamo che per noi è necessario invece costringere e invitare l'azienda ad investire su queste nuove tecnologie per aumentare il livello di prevenzione. Panorama Sardo, in collaborazione con Cofimer, il primo consorzio di garanzia collettiva Fidi a sostegno del terziario, in Sardegna. Suentu, vini nuovi da terre antiche. Richiedi al tuo negoziante di fiducia i prodotti del mercato agroalimentare della Sardegna. Con Remosa, l'energia green del futuro è di casa. Grafiche Ghiani, l'esperienza di una vita, l'innovazione più avanzata. CNA, l'associazione degli artigiani e delle imprese italiane. SE Trand, settore ecologia, dal 1979 al servizio dell'ambiente in Sardegna.